5, 4, 3, 2, 1, vai, scatene all'inferno, 100, vai, 100 a vista, piega a sinistra, 70 a vista all'albero, sinistra 4, ripeto, all'albero, sinistra 4 per destra 3, per sinistra 3, 20, e destra 4, 50 a destra, 50 e al palo bianco destra 5, 30, e addosso a mantini sinistra, 100 dritti ripeto, 100 dritti, e addosso 70 e attenzione, attenzione, addosso 70, attenzione, attenzione, scicane entrata destra, 50 non mette la prima destra 5, 30, al cartello, tieni destra e sinistra e destra 1, cambio strada, ripeto, destra 1, cambio strada 50 sconnessi molto sconnessi, e al cartello rovescio, sinistra 1, cambio strada e ripeto, cartello rovescio, sinistra 1, cambio strada 100 a vista e attenzione, attenzione, barriera, sinistra 1, per destra 1 ripeto, attenzione, attenzione, barriera, sinistra 1, per destra 1 e al cartello rovescio, destra 4 lunga, destra 4 lunga per sinistra 4, 20, ripeto, per sinistra 4, 20 e destra 1, cambio strada, sfiora, palla interna attenzione, sfiora, palla interna 70 e addosso mantini sinistra, ripeto, addosso mantini sinistra per destra 4, 50 e destra 5, chicane, entrata sinistra, per sinistra 4 più e addosso mantini sinistra e subito mantini destra 100 a vista 100 a vista e al muro sinistra 4 più al muro sinistra 4 più per piega destra e piega sinistra, 30 destra 4 si scende, 50 e sinistra 4, chiude 2 alla chiesetta sinistra 4, chiude 2 alla chiesetta e destra 1, cambio strada, 70 destra 1, cambio strada, 70 e all'albero destra 5 e all'albero destra 5, 30 e attenzione, destra 2, 50 ripeto, destra 2, 50 e sinistra 3, sporca ripeto, sinistra 3, sporca per destra 3 e sinistra 4 sinistra 4, 70 e alla casa sinistra 2, sporca lunga lunga, chiude ripeto, sinistra 2 lunga lunga, sporca chiude per subito destra 2, gira per destra 2, gira tranquilla destra 4 occhio, balla interna 20 e destra 4 ripeto, destra 4 e al palo sinistra 4 in due tempi 1 e 2 metti la marcia vai destra 5 e per sinistra 5 e destra 4 e attenzione sinistra 1 campio strada sinistra 1 campio strada e sale al dosso 30 e destra 4, 50 ripeto destra 4, 50 e destra 4 più 50 e sinistra 5 e meno lunga ripeto sinistra 5 e meno lunga e allo specchio campio sfatto 10 campio sfatto 10 sinistra 1 sinistra 1, 50 e all'albero destra 3 e attenzione sinistra 2 molto sporca molto sporca destra 3 destra 3 e 30 sinistra 3 molto sporca sinistra 3 molto sporca 70 si scende e all'albero sinistra 3 ripeto all'albero sinistra 3 per destra 3 50 e alla casa destra 4 destra 4 e alla casa stai a destra attenzione per sinistra 2 per sinistra 2 20 e attenzione palla interna sinistra 1 e attenzione palla sinistra 1 40 e destra 4 30 ripeto destra 4 30 e allo specchio destra 5 e per sinistra 4 30 e sinistra 5 sinistra 5 e attenzione destra 3 e attenzione destra 3 destra 3 e allo specchio destra 4 e al pallo tieni sinistra per esigimento attenzione destra 2 ripeto per destra 2 20 e allo specchio sinistra 5 tieni 40 e addosso salta ma e fai molta attenzione sporca piega destra salta mantieni centro piega destra e piega sinistra 50 sinistra 3 centro sporca centro sporca centro sporca grazie a tutti grazie a tutti